Musica Musica siarani Siedem Presack Siedem Wysok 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 No, no! Bambini travo! Bambini travo! Ma che domani? No, non si veniamo così... Non si veniamo a fare il gioco. Gli occhi, gli occhi, gli occhi, gli occhi... Gli occhi, gli occhi, gli occhi, gli occhi! Gli occhi, gli occhi, gli occhi! Gli occhi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.